Niente. Per tutto là non vedo più che c'è la diavola e poi, arrivata alla metà, è tutto spagnato. Beh, se ne è un po', altrimenti non ce la faccio. Che tu resi, senza avere un corso? Tu sei la mia bambina pura e io sono la tua mamma impura. La tua mamma tremenda. Non è vero? La mamma che stringe forte a sé la sua creatura e non la lascia più andare. Figlio, a soffoca. La stai tormentando da sola. E la mia occupazione preferica. Tormentando me stesso. Tormentando te. Deturpando te per decenni. Ho deturpato me stesso. Per allora, capisci? Incaperate l'una all'altra. Per vero amore. La mamma è la sua madre. La mamma è la sua madre. La mamma non vuole dare la sua creatura. E la catena a sé. E non la faccia più andare. E a soffegare. Cor passiert. Adesso apro автомate con meglia che ci passò su. Facceğiz. Grazie a tutti.